senza fine ho paura di stringere un fiore portarlo al petto potrei svenire soffocato dal profumo è brutto transennare il cuore ho paura di far scivolare speranza in una delle sue crepe ho paura di aprire la porta a un bacio a un infimo cavallo di troia una montagna di dolore non uccide seppellisce il sentimento di cui mi sono fidato uccide il voler continuare ad amare non è vero quello che è scritto nelle algebri o con inchiostro venerato anche un lupo ama non di meno una tarantola né capace ma il veleno che riempi di lutto l'intimo è il profanare la tenerezza partorita dall'animo il meglio di sé che si crea e si dona in un istante per rendere eterna la felicità altrui ho paura ma non sono dannato ho dato tutto e ho capito che ora posso prendermi l'universo il vuoto in cui sono caduto si è unito al cosmo e per me si è aperta una potola da cui si vedono le stelle so che Dio è lì lì non c'è inganno il vuoto è infinito là fuori perché Dio lo riempiera di sé per chi non si è pentito di aver amato Dio amore senza fine